5, 4, 3, 2, 1, vai! 30, destra 4, attenzione, inversione sinistra, inversione sinistra, 100, accenno destro, inversione sinistra, 100, ritarda, destra 4, gira, per sinistra 6, 200, al cartello, destra 6, e sinistra 6, destra 6, e sinistra 6, 150, al B ritornante sinistro, destra 6, 50, al cartello, sinistra 6, 50, accenno sinistro per Tornante destro, 200, destra 6, e subito ai Piri, tornante sinistro, tornante sinistro, 200, ai Piri, destra 3, apre, 100, sinistra per destra 6, per destra 6, al cartello, sinistra 6, 100, ai Piri, tornante destro, tornante destro, 100, destra 6, e sinistra 5, gira, che diventa Re, il tornante sinistro, sinistra 5, gira, diventa Re, il tornante sinistro, tornante sinistro, destra 5, apre, 50, sinistra 6, 50, sinistra 6, 50, stai a sinistra per destra 5, diventa 4, destra 5, diventa 4, 30, sinistra 6, subito ai Piri, tornante destro, tornante destro, 50, al cartello, destra 6, e sinistra 6, sinistra 6, 30, ai Piri, sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, 100, all'albero, dopo l'albero, tornante sinistro, tornante sinistro, e destra 6, 50, destra 5, tre tempi, per sinistra 6, sinistra 6, 100, attenzione, chicane doppia, ingresso sinistro, sinistra 6, per destra 5, 30, sinistra 6, 50, sinistra 6, e al muretto tornante destro, al muretto tornante destro, sinistra 6, e al muretto tornante sinistro, 200, destra 6, destra 6, 50, a cartello, destra 6, per sinistra 5, per destra 5, 30, sinistra 5, ai Piri, tornante destro, tornante destro, 50, sinistra 6, destra 6, e al muretto tornante sinistro, sinistra 6 lunga, e destra 5, e subito, ai Piri, tornante destro, tornante destro, sinistra 6, 50, destra 6, ai Piri, tornante sinistro, attenzione, bandiera gialla, tornante sinistro, stai a sinistra, 100, al cartello, destra 6, gira, in sinistra 5, gira, in sinistra 5, 100, destra 5, e sinistra 5, destra 5, e sinistra 5, e destra 5, e subito ai Piri, tornante destro, tornante destro, 30, sinistra e destra 6, e destra 6, per sinistra 5, sinistra 5, 30, ai Piri, tornante sinistro, e destra 6, e sinistra 6, per destra 6, 50, ai Piri, tornante destro, e ai Piri, 50, ai Piri, tornante destro, 200, ai Piri, sinistra 3, apre, sinistra 3, apre, per destra 6, ai Piri, tornante sinistro, tornante sinistro, stai a sinistra, 100, attenzione destra 3, attenzione destra 3, subito sinistra 2, subito sinistra 2, e destra 3, 200, sinistra 4, sinistra 4, 50, accenno destro, in sinistra sinistra 3, sinistra 3, e destra 5, gira, ai Piri, tornante destro, tornante destro, per sinistra 4, in sinistra 4, e destra 3, apre, destra 3, apre, fine.